Allora, a me ci ci va, mi stai bene, io sto qui, basta la paura, stop, dove mi basta la paura, dove, occhio per sbagliare, bravo, è qui che mi basta la paura, qui, contro la zona, qui, perché io devo girare, la paura qui deve girare, perché mi deve girare, perché mi deve girare.